Voices è il settimo cortometraggio della serie Body and Sound, che ho realizzato in collaborazione con un quartetto vocale di voci femminili, composto da Paola Milzani, Simona Zambetti, Caterina Comeglio e Elena Biagioni. Quartetto chiamato Lake Geo Quartet. Con questo gruppo io ho pensato di realizzare un'operazione esplorando le relazioni interne alle voci che componevano il quartetto, quindi ho realizzato riprese in solo, in duo, in trio e in quartetto. Questo per fare un'operazione in cui fosse visibile ciò che si vede bene nello spartito, in cui si vedono le relazioni fra le singole voci, ma che poi in una situazione concertistica spesso sono ovviamente, giustamente, tutto omogeneizzato in una situazione in cui il suono d'insieme deve prevalere sulle singole voci, diciamo così, individuali. In questo lavoro loro sono state bravissime ad accogliere una mia richiesta. La mia richiesta era: evitiamo di fare un'operazione in cui ci fosse una relazione fra il suono, la voce e la parola. Escludiamo la parola e pensiamo che noi, cioè l'essere umano e le cantanti, i cantanti in particolare, possono benissimo esprimere una serie di suoni indipendentemente dal significato semantico che hanno le parole che possono cantare. Questo mi ha permesso di fare un lavoro sul suono, pensando che il progetto Body and Sound sia proprio un progetto all'interno del quale a me interessa esplorare la relazione fra i musicisti e il loro strumento musicale, lo strumento musicale di una cantante e il suo corpo. E quindi questo è un filmato video in cui noi possiamo andare a vedere da vicino l'espressione del volto, la singola linea della bocca che si muove e come viene trattato ogni risonanza attraverso quello che vediamo dall'esterno. Diciamo che può essere questo un lavoro sulla bellezza del suono e anche sulla bellezza del volto di queste donne che hanno accettato di mettersi in gioco in un lavoro anche faticoso in studio che hanno realizzato con me. Guardiamo insieme alcune scene di questo cortometraggio dal titolo Voices. Don't dig up, gun.